Non pensavo di trovare un amico come Bruno nella vita Ciao Pietro, ciao Bruno Né che l'amicizia fosse un luogo dove metti le tue radici E che resta ad aspettarti Ciao Bruno Ciao Pietro Negli ultimi dieci anni Come mio padre non ci ho mai parlato Lo so, mi parlava di me Quando tuo papà l'ha vista Ha voluto costruire una casa qua Ha chiesto a me di costruirla L'unica cosa che mi serve è il manovare Sarebbe stato contento di quello che stai facendo, Sam Non era un luogo dove stai facendo, spiegare un luogo dove stai facendo, non si occupa di salvare un luogo più muro Volevo trasformarmi, evolvere, partire. Guarda che c'è un mondo fuori da qui. Non preoccuparti per me. Grazie a tutti.